Signore e signori del gruppo di Giordana! Allora io mi fermo e smento di cercare Se non c'è tutta casa io non so più abitare E se non c'è, non c'è Quel posto che chiederemo di conoscere Allora io mi fermo e smento di cercare C'è troppo spazio adesso per me che voglio stare Con te Con te Giordana! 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 Non si scarperò! È tutto merito vostro, io non mi stancherò mai di dirlo